Parlare di cibo per affrontare temi che hanno a che fare con il cibo, come i diritti di chi quel cibo lo produce per noi o l'impatto ambientale di quello che scegliamo di mangiare tutti i giorni e quello che scegliamo di comprare quando facciamo la spesa o ancora l'idea del cibo come veicolo per far incontrare e dialogare attraverso la cucina popoli diversi. Cibo e cinema protagonisti degli appuntamenti che dal 20 al 29 ottobre si terranno in vari luoghi di Napoli Est per la prima edizione del Cine Festival della Biodiversità del Cibo e delle Culture organizzato dalla cooperativa sociale Le Tribù, dall'associazione Fuori dal Seminato e dal Festival Internazionale Tutti Nello Stesso Piatto grazie anche al contributo SIAE per il progetto S'Illumina. Noi volevamo proprio andare nelle periferie, non volevamo affollarci rispetto a quella che è l'offerta culturale che troviamo in città, al centro della città, ma volevamo levare una voce da Napoli Est, dal nostro territorio per farlo abbiamo ritenuto di doverlo fare insieme, la prima cosa che abbiamo fatto è stata appunto quella di creare un dialogo con le realtà che già operano sul territorio di Napoli Est per fare un'iniziativa condivisa, congiunta e per levare una voce insieme da Napoli Est dicendo anche qui facciamo cultura e anche qui facciamo socialità. Parte della città che viene classificata come periferia, ma per i fermenti culturali che ha, per l'impegno civile che manifesta per la capacità ideativa che promana, veramente è un luogo di grande produzione culturale e civile. Al centro ci sono anche questi giovani registi che hanno prodotto dei filmati, degli audiovisivi di un grandissimo interesse ed è una bellissima e affascinante suggestione, è un profondo coinvolgimento, quindi è una grande occasione per pensare attraverso il cibo e la biodiversità ai problemi del nostro mondo, del mondo dei nostri tempi appunto e del fatto come intorno all'ambiente, al cibo, si giochi la storia del mondo che stiamo vivendo e che sarà il mondo nel quale dovremo vivere nei prossimi anni.